Buongiorno e ben ritrovati al nostro nono appuntamento con Road to Towns Van Zandt International Festival. Come ogni sabato ci ritroviamo per scambiarci delle storie, per ascoltare buona musica e soprattutto per rendere omaggio a Towns Van Zandt. Vediamo subito che cosa ci attende nella lineup di oggi. Da Nashville, Tennessee, ci raggiunge una fantastica musicista, Jamie Harris. Subito dopo di lei potremo ascoltare Radoslav Lorkovic con la sua fisarmonica da Chicago. Poi abbiamo con noi Sky Wallace, un'altra musicista meravigliosa e proveniente dal Canada. Per ultimo abbiamo lasciato Joe Bastianich, che probabilmente conoscete tutti anche in qualità di personaggio televisivo e di grande chef. C'è anche un episodio che abbiamo messo nella puntata, è una cosa simpatica, quando lui è stato ospite del nostro festival, il cuore proprio della rassegna che si tiene nell'auditorium di Ficino Sirenza, ha avuto modo di assaggiare l'ottimo risotto che viene preparato per l'occasione ed è andato personalmente in cucina a complimentarsi. Godiamoci insieme la puntata, vi abbraccio e vi do appuntamento a sabato prossimo. Hey y'all, all my friends in Italy. Jamie Harris here, quarantining at home in Nashville, Tennessee. And I just wanted to say that I'm so sorry you guys had to cancel the Towns Van Zandt Festival this year. I've always wanted to go. Normally I spend March 7th at the Cactus Cafe with Butch Hancock and Jimmy Dale Gilmore and a bunch of Towns' friends singing Towns songs. But I guess the cool thing about this is that we're gonna have these videos of a bunch of different songwriters singing town songs, and we'll be able to share them all over the world. So that's pretty cool. Here's one for you. Much love, Towns Van Zandt Festival. Spoke his eyes like bullets burn. The sun
Once upon a gambling day, this queen smiled low and blissfully. Let's make some wretched fool to play. Plain it was, she did agree. He set his deuce down, the diamond was for your heart. His traitor spade, three kings with their legions come. Preparations soon were made. They voted to let the day, his commander give an army face a number of the outlaw jack of diamonds and the aces in the sky. He gave the seven his first instructions, spirit me a game of stud, stakes unscarred by limitations between a man named Gold and a man named Mud. With a club filled gold with green vapors, till his long green eyes the glow, Mud was left with his sighs and his trembles, watching his hard-earned money go. Now flushes fell in gold like water tins they paired again. The aces only flew to heaven, and the diamond jack called an old man friend. Mud's ordeal began to think a long lost son fell to her knees with a mother's mercy prayed to the angels. Everyone. Now the diamond queen, she prayed and prayed. The diamond angel filled Mud's hole. The wicked king of clubs himself fell face down in front of gold. On the streets of gold, three fireballs on the muddy side. Well, the club queen heard her husband's call, but Lord, that queen of diamonds struck when the outlaw in the heavenly hall turned out to be that wandering boy. Checked in gold, bet all on muddy rays and gold he caught. The smile just melted off his face, and Mud turned over that diamond. Now here's what the story's told. If you feel like Mud, you'll end up gold. If you feel you're lost, you'll end up found. So amigo, lay them raises down. Well, the drunken clown's still hanging round, displaying the laughter's all that down. The tears you tried so hard to hide, flowing. And a blind man with his knife in hand has convinced himself that he understands. I wish him well, his carousel, but I got to be going. Won't you come get me when you sure cheat on me? I'll stand outside you in the prodigal you need. Well, the lady's been told that all of the gold is worth so much that it can't be sold. The time to leave, she'll need to sleep tomorrow. When she carries her face to the marketplace and bets it on the opening race, ring them bells in this carousel, singing rings. Won't you come get me when you're sure that you don't need me? Then I'll stand outside your window, proudly call your name. Well, it's always done. Every mother's son has shown the grown men never run, so they fight with all.
say good at a many day. The only land goes so long. What kind of size moon? C'è un momento speciale, attesissimo, in tutte le edizioni del festival. È quello della cena. Dopo il concerto, ci si sposta tutti nel salone dei pensionati, di fianco al teatro, pubblico e musicisti. Grandi tavolate, gli strumenti che a un certo punto spuntano fuori, per indimenticabili jam sessions. È il momento cult del Towns Van Zandt International Festival. In questi giorni sono andato a trovare i nostri cuochi per farci svelare la ricetta del mitico risotto al vino rosso. E lo abbiamo cucinato insieme per voi. Quante persone qua? 10. 10 persone? No, non tutto il panettone del vino rosso. Però, ecco, sì, burro, cipolla. Pasta di salame, parmigiano, riso carnaroli. E chicco. E poi l'importanza del brodo, però, no? L'importanza. Brodo di misto di carne e verdura. She's smooth and fast, babe, your bourbon's fine, but I ain't feeling free. Cottura ultimata, adesso c'è la manticatura. La fase della manticatura. Burro. Americani, mi raccomando, non esagerate, col burro. Parmigiano. I do not feel like being comforted. Anyway, I'll be home soon. For once there's someone waiting there. And if you don't mind, I'll just think on her instead. Vedi, questa è la stalla, è la stalla, che, la stalla vecchia che c'è in centro paese ancora, vicino Serenza. Tu pensa che siamo nel 2020, mio nonno era del 20, del 1920. È una stalla che ha 100 anni, quindi. E come ti dicevo prima, noi per il maiale, adesso abbiamo i bovini, però la nostra famiglia nasce sul maiale. Siamo sempre stati dei grandi commercianti di maiali. Andavamo i maiali a comprarli in Toscana, dove c'erano i magroni, che erano dei maiali allevati all'aperto. E poi noi brianzoli siamo sempre stati dei grossi e dei bravi ingrassatori. Sapevamo portare il maiale al top, al massimo del suo sviluppo, in modo che sviluppava il grasso, che poi è quello che serve per fare le pancette, per fare i salami, per fare le salamelle, la salsiccia. E di conseguenza abbiamo sempre commerciato il maiale. E come ti dicevo, per noi la macellazione del maiale è un rito che nasce da tantissimo, da lungo tempo. E quindi c'era, per quello che abbiamo fatto il risotto con la pasta del salame spruzzato col vino rosso. Perché cosa succedeva? Nel mese di novembre, nel mese di gennaio, quando macellavamo il maiale, la nonna Agnese, per i macellai che c'erano qua a lavorare, per vedere se lavoravano bene e producevano bene il loro lavoro, lei faceva il risotto con la pasta del salame. Se il risotto riusciva buono, era di buon auspicio anche per i salami, per la stagionatura dei salami.
e quindi oggi col Chicco abbiamo fatto questo risotto, che poi è quello che proponiamo spesso volentieri ai nostri amici americani che vengono a trovarci, americani, canadesi, da parte di tutto il mondo. E niente, ecco, succede così. A differenza del risotto milanese che è fatto con la salsiccia e lo zafferano, noi lo spruzziamo col vino rosso e li mettiamo la pasta del salame, non la salsiccia, perché la pasta del salame ha degli ingredienti diversi rispetto alla salsiccia. Viene pestato l'aglio con la noce moscata, vengono usate delle spezie diverse, viene usato il vino rosso nell'impasto, c'è una percentuale di pepe diversa, il pepe non è in grani ma è sminuzzato più piccolo, e niente, questo fa parte della nostra storia, che a dirlo adesso sembrano delle barzellette, però c'è gente che ci tiene ancora a fare del bene, ecco. E oggi niente, abbiamo queste vacche piemontesi che poi le vendiamo nella nostra macelleria e via, così. Va bene Andrea? Benissimo, saluta tutti, vai Marco, quando ci vediamo? Quando ci vediamo? Io spero più presto, vi aspettiamo quest'inverno, dai. Chissà. Al mese di novembre che macelliamo il maiale, con la pasta del salame vi aspettiamo tutti. Grazie e voglio vedervi cantare adesso, Noi comunque la bottiglia di vino l'abbiamo bevuta. Grazie e una buona serata a tutti.